Ho trovato un giardino, un angolino con le foglie Voglio fare una foto E questo è quello che si scelga tutte le volte Ok, passino, passino E passano con calco, passano con velva, sotto la dorsa Ah, si può fare una foto a tessica con quel te Ah, ma tu volevi fare una composizione Buone, artistica Mi metto anche il capo nella foto Sì, dai, ci sta bene il capo È proprio bella Clicchiamo, facciamo una bella foto